Doppi saldi e doppi risparmi in poltrone sofà, sconto del 50% più fino a un ulteriore 40% su tutta la collezione. Scopri Mareto a soli 349 euro, Forlini che diventa un vero letto a 499 euro, Carobbio in vera pelle a 599 euro, Sogliani con movimento relax elettrico a 798 euro, Arginelli con penisola e letto a 948 euro e Valdena a 1025 euro. Poltrone sofà, artigiani della qualità. Peggia.